Sì, voglia di male, mi tuffo già nel blu degli occhi tuoi, sì, voglia di mille voci, che accende il rosso dei capelli tuoi, voglia di mille voci, perché noi abbiamo sempre voglia di mille voci, di tornare, bene? Allora vi aspettiamo per questa edizione, quindicesima edizione di mille voci e avremo con noi ospiti anche i Romance. Ciao, ciao, a presto!